Salve a tutti ragazzi, qui è Joseph Di Camera e bentornati su Mario e Sonic e Giochi Olimpici di Tokyo 2020 in compagnia di Tuberanza Che cosa hai detto? Eh no, ho fatto proprio un flow incredibile Mario e Sonic e Giochi Olimpici di Tokyo 2020 Ma quanto è lungo sto titolo? Vabbè comunque ragazzi, oggi giocheremo a calcio, ma noi abbiamo tantissime altre cose da fare Pugilato, karate, arrampicata, disco, tutto quello che vedete qui Se volete questi video con Tuberanza, mi raccomando, pollice in su, ora E mi raccomando veramente fatevi sentire nei commenti E se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi ora al mio canale YouTube, quello di Tuber, ovviamente in descrizione E si parte, momento spammino, se permetti me lo faccio Ma è possibile che ci metti tre ore ogni volta per fare la intro? Non è possibile Allora io ti dirò, amico mio, io ho necessità di, in questo periodo di... Io non so amico tuo No, com'è? Cioè, in che senso? Scusami Hai detto, io amico mio, io non so amico tuo Cioè, quindi tu rinneghi un'amicizia? Mi vuoi far piangere? No, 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 sono amico tuo, sono amico tuo Ti sei convinto che dire le minzogne, le bugie... Sì, alla fine l'amore trionfa sempre, lo sappiamo, no? Beh, l'amore ed il... l'affetto, diciamo Esatto, ok, non ci allarghiamo, dici tu No, non è che manteniamo le distanze in questo periodo Perché non è che... Vabbè, a parte gli scherzi, ragazzi, stiamoci tutti quanti a casa Ci godiamo i video di Joseph, Tuberanza Blaziken un pochettino meno, però, diciamo... Blaziken, ragazzi, secondo me non sta rispettando niente Quindi quello chissà dove starà in questo momento Vero, vero, vero Non lo diciamo, non lo diciamo No, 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 no Oh, oh, oh Meno male che c'ho... che c'ho la mia portiera Che mi porto ovunque La portiera è quella della macchina, Giuseppe Eh, lo so, però, diciamo... Mamma mia, ma che azioni? Ma... Bro, a me non mi selezionava silver Sì, vabbè, mole scuse, il controller non ti funziona La scusa No, no, il controller funziona, ma non me lo selezionava il gioco Sì, vabbè, sì, scusa che si dice ogni volta Mamma mia Banciati questo, stai zitto Zitto stai Scusa bro Mi subentra poi la cattivere, perdonami Va bene, va bene Non volevo, non volevo, non volevo dire Bravo, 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 bravo Ma che è bravo, ma che succede? No, ragazzi comunque Ti facevo la seconda pera del giorno Sono stati 5 secondi Di panico totale che tutti i miei giocatori Ma no Bravo arbitro, bravo arbitro Poi te lo faccio un bel bonifico, grande Ma lo stavo per dire Questo è vendutissimo, no venduto Guarda stai ammettendo che tu Corrompi gli arbitri Io corrompo, certo Vabbè, non posso sapere che fare Con gente così io Passala e tira Ma che sta dormendo Tirala Via, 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 fine, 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 via Va benissimo No Mamma mia Allora, a parte che il tuo portiere, bro È venduto Secondo me più dell'arbitro Il mio portiere, il mio portiere Si, si vende con le caramelle Quello si è piaciuto una colla E a torre si vende No, ho sbagliato tutto Intervenite Oh mamma Ma che era? Bro, che sta succedendo? Bro, ma il gioco è impazzito Cioè, io sto vedendo delle scene Folli, praticamente Vai No, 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 no Fermatelo No No, voglio no Ci entro con tutta la palla Ci entro Ma dove sono i miei giocatori? Ma cosa fanno? Imbazziti tutti Ma ragazzi, ma chi sono? Ma che è? Ma che è una disbatta? No, ma tu sei corrotto, eh Comunque, tu sei Sei un corrotto No, bro, tu sei scarso No, bro, tu sei scarso Sei proprio No, Iama che fa la passi pure all'avversario Questo è impazziti, eh Impazziti totalmente Bravo Insisti Maron Vabbè, ragazzi Non si può fare sta vita, eh Persa 3-1 Partita Persa in maniera veramente devastante Però, a prescindere da tutto È stata una partita veramente confusa Non so Cioè, è successo di tutto Tutti i giocatori che si accavallavano Ma che va a cavallate Ma bro, io l'unica cosa L'unica cosa Che ho visto Di diversa dal solito È il fatto che tu hai preso 3 pere E infatti non succede mai È diverso dal solito Intanto ti faccio notare come sto giocando, eh Ma io infatti I miei Ma sai che cos'è? Tu carburi E questo è il problema No, fra Ma dai, ragazzi Who I am My name is Silver My name is Silver My name is Silver Cioè, è partito pure con i cori Ragazzi, l'abbiamo perso Dai, tira, dai Finalmente Segnala Solo con l'abilità Io ti ho fatto Pah Fra Bravo Questa è impazziti Mamma che cesso Tira la Mannaggia la miseria Tira la Tira la Tira la No, voglio quanti tiri in porto ho fatto No, voglio non posso resistere Mamma che cesso Quanti tiri in porto No, dai No, te la ritorni Mia Maronna Vi prego Oh Rigore? No L'ho fatto io Il palco No, dai bro Non si può fare No No, ti prego Fammi fare un gol Ti prego Ma no Sono disperato Ma non è possibile No, no Vabbè Fammi fare un gol Non capisco i miei giocatori Che cosa gli stia prendendo Cioè ma sono proprio Non bot Ma di più Pitch ti prego Corri più che puoi Corri Oh Ah Dai bro Questa è una rigore palese No No bro Io guardo Non ce la faccio più Sto su ben Oh No No arbitro Arbitro Bro rivediamola È entrata No non è entrata Non è entrata Eh no bro È entrata palesemente No no È entrata No no bro No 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 Poi durante l'editing Vedimelo Perché per me non è entrata No io non vedo proprio niente Va benissimo così Mamma mia ragazzi Cioè Questa partita E queste due partite È successo di tutto Cioè ma cose proprio strane Tra l'altro Che non capisco No Oh bro Si va ai supplementari Dai bro Ma che è Ma dai Io non ho parole Dai Dai gioca seriamente Concentrati No in realtà Non ti concentra troppo Bro stavo scherzando Non è che Devi assuzziare tutto quello Che uno ti dice Mamma mia Ma lì Ti ho fatto un trick incredibile Vai Tirala La para La para La para Sbattila Ma che para Che para L'unica para Che hai Sono la paranoia Dopo sto video Che ho vinto Mamma mia Non è ancora vinto In realtà Hai ragione Quindi meglio che sto zitto E mi concentro Eh Quindi Oh Peach Ti prego Sei l'unica speranza Brava Ci sta Peach Ma bu Ma quella Ma è sempre lei Ragazzi Siccome non gliela posso lasciare vinta Io adesso Sono costretto Mia Ma non No no Fratello Mi hanno fatto Un fallo Palesemente Eh Ma no Ma no Bro No Vabbè Bro No Allora No Bro Che vu Che vu Ma vu Ma che vu Cioè per un millesimo di secondi Si affongò Un golo incredibile Dai Ma si accorrompeva l'arbitro Se come lo chiamiamo noi I giocatori di calcio Quel gol Gli hai fatto tu il cenno di fischiare T'ho visto proprio E allora Se mi hai visto Ma chiappiamo a questa Chiappiamo a questo Ma voglio Vabbiamo Non si può fare Bravissimo Oh Hai chiappato questa palla No vabbè Ma si sciamiscono questi Fra Impazziti Mamma mia Ragazzi E questa Te la segno senza No Mamma mia Why you Bro Tu non hai capito Che senza abilità non segni Questa la pagherò Questa cagata Che ho fatto Mamma mia Che errore Mamma mia Che errore No ti prego Vai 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 Ti prego No Sì Mamma mia Bro Che gioco del cavolo Che gioco del cavolo Mamma mia Bro Io non Io non aggiungo altro Non posso Non aggiungere altro Non aggiungere altro Perché fai solo bella figura Tanto questa moto la chiudo subito Bro Perché a sto gioco Senza risparmiare le abilità Senza Senza fare il Il lezioso Ma ti faccio vedere io come si gioca A sto gioco Va bene Va bene Va bene Non importa Va bene così Tu Vuoi fare in questo modo Per me va benissimo Cioè Perché Pitch Pitch Vabbò Pitch Non c'è proprio voglia oggi Eh Che ha fatto La toccata C'è la toccata Portiere Qualcuno si stava cagando sotto Sì Più o meno sì Pitch Intervieni Bravissima No Fra Impossibile che segni Da questa posizione È normale Infatti Era Era veramente Oh Era veramente assurdo Guarda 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 C'ho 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 Dieci persone Là Nessuno che ci abbia voglia Di giocare Mamma mia Che azione Di gioco Mamma mia Ripresa Vai Vai Daisy Vai Daisy Vai Tirala Niente Taffana cagata Giuse Potevo Utilizzare il potere Ho deciso di non farlo Tra l'altro Va bene Mia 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 Va bene Quanto cazzo La ci metti A scattare Va bene Si riprende Seri Come non mai Mamma mia Ero sulla linea No Mamma mia Ragazzi Mamma mia Ragazzi La sofferenza Di un uomo Vai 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 Oh Intervenite Bravissimo Avevo calcolato Tutto Anche se poi Andate in maniera Un po' strana Però No Fra Che sono Sti passaggi Fatti così Senza voglia No Dovevo toglierla Mannaggia La miseria Intervenite Peach Mi affido a te Come al solito No Da questa posizione Bravissima Bravissima Veramente Top E ora È una strada Tutta in discesa Si va Si vola Si vola Sul serio No Dovevo passarla Ma ci provo Mamma mia Tiro io col personaggio Di velocità Non segno Tira lui Segna Mamma mia bro Eh ma questo è un po' di Rosic Vaio Eh no Questa è un po' di ingiustizia Non è Rosic Questa è proprio ingiustizia Un po' di ingiustizia Va bene Vabbè Però Goal incredibile Ragazzi C'è da dir No Fra No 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 Ti prego Parala Parala No E meno male E meno male Zlatan Ibrajet Vai Giochi No Vai di un'altra volta Car miseria Mamma sto video Mi dura mezz'ora Eh bro Fai qualche taglio Nelle partite precedenti Ma questa è una partita Bella Ragazzi Il momento della verità È questo È oggi Pitch Non mi deludere Boom Mamma mia T'ho regalato un calcio d'angolo qua Eh Te l'ho regalato proprio No Ma che ha fatto Corri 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 Ah Al top Veramente al top Bello Mi Mi è garbato No Fra Mamma mia Che errore grave Toglila Va bene Ma che fa Mamma mia No ragazzi Dammi sta palla Che nera tua Mamma mia No Signori Zlatan Ibrajet Come va Zlatan Ibrajet Guarda là Ragazzi Non la posso perdere Così Dopo tutto quello Che ho fatto Non la posso perdere Così ragazzi Dopo tutto quello Che hai fatto Non la posso perdere Così No Ho sbagliato Tutto Ho sbagliato Tutto No Ti prego No No Vai Vantaggio Vantaggio nostro Dai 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 Due a uno Ma scusa Vantaggio ancora Ah cavolo Ma no Però pensavo Che fosse Sono due tempi supplementari Mamma mia Eh lo so Però pensavo che Boh non lo so Convintissimo Che avessi perso Vabbè Ma se questa Va a finire i rigori Bro è devasto No vabbè Non ce la faccio più Proprio perché Con sta pressione addosso Per tutto sto tempo No fra Impossibile Dai Quello che si fa rubare La palla Dai No vabbè L'hai chiusa L'hai chiusa Ho messo il lucchetto No il lucchetto Qua proprio L'hai chiusa Hermeticamente Non si apre più Io ci provo Cerco di farmi Il possib Non è possibile Fra Oh Ho salvato Ho salvato Graziato Vai Corri Vai No fra No vabbè Ragazzi È andata La stanchezza Di un pomeriggio Di registrazione Si fa sentire Ormai il muro Distrutto Ma Bro No ma tu sei corrotto Bro hai corrotto pure Cioè hai corrotto il mio Il mio portiere Mamma che si loro Bro ma Ma l'hai vista questa Ha seguito con lo sguardo La palla Ma non si è mossa da lì Non si è mossa Dalla porta Bro mi sa che sta partita Mi sa tanto che è meglio Che la cancelli proprio No infatti Eh vabbè Bello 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 cosa Sì Bello Sto gol No però io Cancello i dati Di questa partita Cioè no Vabbè Non è la prima volta Che comunque quando perdi Mi fai Ma quanto mai Sempre fatto vedere Ma non di bugie Non so proprio il tipo Ma chi se ne frega No Un altro gol No No Eh scusa Preferisco che il tempo Finisca Ma un altro gol No Mia Oh Bowser Provaci Bro Oh Fran Fran che sta succedendo No Niente bra È scaduto il tempo Dando tra niente No ti prego Ti prego Dai No È finita Nello stadio di San Siro Joseph Si mangia Il tarallo Eh ragazzi Ho fatto una rimonta Veramente Oltre ogni limite Però ragazzi che dire Ci siamo divertiti un botto Complimenti a Tuberanza Che veramente È riuscito a tenere duro Fino all'ultimo Mi raccomando Lasciate un like Iscrivetevi al mio canale Quello di YouTube È in descrizione Schedulo Ormai lo sapete Che dire Veramente niente più Alla prossima ragazzi Siamo devastati Ciao Ciao ragazzuoli